Mi manchi, mi manchi. Posso far finta di star bene, ma mi manchi. Ora capisco che vuol dire averti accanto prima di dormire, mentre cammino a piedi nudi dentro l'anima. Mi manchi e potrei cercarmi un'altra donna, ma mi ingannerei se il mio rimorso senza fine, il freddo delle mie mattine, quando mi guardo attorno e sento che mi manchi. Franco Fasano. Ciao Daphne. Un grandissimo autore di musica leggera italiana. Io sono onoratissima di averti qui a Mille Voci. Abbiamo visto questo video tratto proprio da una partecipazione a Mille Voci qualche anno fa. Ma sì, ma perché con Gianni Turco c'è sempre stato un feeling e una stima reciproca. Quell'anno mi ricordo che avevo pubblicato un disco che poi esce sempre quando uno lo scopre il disco, no? Ormai non è più come una volta che sei legato alle manifestazioni e basta. E questo era tratto da Fortissimissimo, un album doppio dove io raccontavo anche non solo le canzoni che ho presentato io al grande pubblico, ma anche quelle che sono diventate famose, cantate fortunatamente da grandi. Questa era cantata da Fausto Leali in una versione cantata da te molto diversa, molto più melodica. Guarda, io lo dico sempre quando me lo chiedono. Io non ho mai scritto una canzone apposta per Fausto Leali, cioè mi è successo solo con Cristina D'Avena di scrivere le canzoni apposta per i cartoni animati. Però tutte le canzoni che hanno partecipato al festival per lui, per Drupi, per anche Nicola Regliano, sono canzoni che ho scritto ma non tanto per me, ma perché incontravo quelle emozioni o quelle parole. Per esempio queste parole sono di Fabrizio Berlincioni, e anzi ti devo dire che la versione cantata da Fausto Leali è in qualche maniera interrotta. Vuoi sentire come andava avanti? Assolutamente, dai, fammi sentire. Mi manchi, della tua presenza sono dipendente. E ora tutto non significa più niente. Proprio adesso che potevo darti un po' di più. Ma tu mi manchi, mi manchi. Posso far finta di star bene, ma mi manchi. Sei come il vento quando piove, che può soffiare l'acqua dove vuole, salvando i miei pensieri dalle sabbie mobili. Mi manchi e potrei cercarmi un'altra storia, ma mi ingannerei se il mio rimorso senza fine, se il freddo delle mie mattine, quando mi guardo intorno e sento che mi manchi, se il mio rimorso senza fine, il freddo delle mie mattine, quando mi guardo attorno e sento che mi manchi. Grazie.
Grazie. Ma che momento romantico, è stato fantastico, veramente. Ecco, così. È bellissima. E poi devo dire che bellissima. sono ringiovanito io da quel video lì. Sono passati Stai quasi 10 benissimo, anni. stai benissimo, ti trovo proprio bene, complimenti. Però adesso mi hai messo curiosità. Mi devi far sentire un pezzetto di una canzone che hai scritto per Cristina D'Avena. Sì. No, perché Beh, quella più... No, beh, sono tante famose Cristina, però la conosci questa tu, però forse lei la conosce questa che è canzone. più giovane, che mi stai dando mi ha dato della vecchiaccia. Sono piccoli problemi di cuore, nati da un'amicizia che profuma d'amore. Sono piccoli problemi di cuore dove un bacio rubato è qualcosa di più. Fan sognare, trepidare, bisbigliare dolcemente I love you. Sono piccoli problemi di cuore dove un bacio rubato è qualcosa di più. Piccoli problemi di cuore. Franco Fasano, grazie. grazie a te. Ti prego Franco, torna a trovarci perché veramente tu crei un'atmosfera così emozionante, così intima. Poi me ne devi dedicare un'altra di canzone che ci ho preso gusto io con Tu questa lo cosa guardavi qua. lo Zecchino d'Oro? Io quando ero piccolina, pensa, ho fatto le selezioni dello Zecchino d'Oro cantando La Madonna è andata al mercato. T'ho detto tutto. Adesso deve andarci con la mascherina. Adesso anche con la lei, mascherina pure la Madonna dovrebbe andare al mercato. Allora ci vediamo un'altra volta, visto che siamo anche sotto Natale. Sì, torna a trovarmi, con piacere. Poi facciamo una carrellata tra cartoni animati e Zecchino d'Oro. Mo ti incastro, ti faccio vedere io. Allora, visto che però io mi sono un po' emozionata, quindi ho bisogno di andarmi a rifare il trucco, Turco, prendiamoci un caffè, su, facciamo una pausetta con Gabriele Marconi.